Buongiorno, benvenuti, ecco il nuovo appuntamento di 7 in punto e questa mattina proviamo a sognare, infatti l'abbiamo intitolato Laguna da Sogno perché proviamo a immaginarci in un viaggio tra le varie isole della Laguna di Venezia e lo facciamo con un nocchiero d'eccezione, una persona che pur essendo molto giovane ormai ha una grande esperienza proprio di questo genere di iniziative che poi approfondiremo, hanno degli sviluppi molto interessanti, anche proprio per una valorizzazione turistica di un patrimonio che sì, è sempre Venezia, ma che forse non è stato sfruttato fino in fondo. Andiamo a ringraziare di essere con noi e a salutare Pier Filippo Vidali, che è presidente del consorzio Vidali Group. Buona mattina a lei, dottor Vidali. Salve. Grazie di essere con noi. Appunto, noi abbiamo parlato Laguna da Sogno. Lei in fondo ha realizzato un sogno che è cominciato qualche anno fa, quando lei ha mosso i primi passi in quest'ambito. Sì, ho cominciato a lavorare che avevo 20 anni, gestendo il cantiere motonautico di famiglia e vabbè, io sono sempre stato un grande sostenitore e fan di Venezia, sono innamorato della mia città e ne apprezzo tutte le sue sfumature, i pregi e i difetti naturalmente. Ho iniziato appunto a lavorare in questo cantiere e a gestire in particolar modo l'impianto di carburante interno che c'era dentro il cantiere, sì, che serviva come servizio alle barche che tenevamo in rimessaggio o in manutenzione. Da lì mi sono accorto che il tessuto economico, diciamo, del mio mercato, il mercato in cui lavoravo stava un po' cambiando, quindi un mercato, diciamo, quello che prima poteva essere l'artigianato veneziano, quindi con la costruzione. Noi avevamo anche ottenuto da poco il marchio dalla Regione Veneto per la costruzione e la manutenzione delle imbarcazioni in legno tipicamente veneziane. Sì. Ecco, si stava appunto evolvendo in più un mercato di servizi. Allora ho cercato di gestire l'impianto più con una visione industriale, quindi proponendolo alle compagnie di navigazione che in quel periodo, sto parlando tra il 2008 e il 2009, cominciavano a lavorare di più perché c'era più richiesta e quindi, diciamo, a dargli un taglio più aziendale proprio al distributore. Successivamente, dopo qualche anno, c'è stata la possibilità di acquisirne un altro. Ho proposto appunto quindi la mia idea per avere più forza, no, per sostenere l'investimento a due amici, i quali hanno accettato e credevano come me in questo settore, e abbiamo aperto anche un secondo punto vendita al Lido di Venezia, poco distante dagli imbarcaderi principali di Santa Maria Elisabetta, proponendo sempre i nostri servizi, diciamo, con una politica low cost e anche, diciamo, se si può dire, con un impianto di nuova generazione, quindi certo, attento a quello che poteva essere l'aspetto ecologico del distributore stesso. Certo. Ecco, attualmente abbiamo 3 punti vendita, 2, diciamo, la società che gestisco direttamente ora ne ha 2 al Lido, ed è uno a Santa Maria Elisabetta e uno a San Nicolò, riforniscono sia le barche che appunto gli autoveicoli, i mezzi che ci sono al Lido. Questo, diciamo, è stato l'inizio della mia carriera, insomma, spero di andare avanti qualche anno ancora. Poco dopo, diciamo, appunto, rifornendo le barche, mi sono detto: ma perché anche noi non proviamo a metterci sul mercato e lavorare in questo settore, no? Allora abbiamo acquistato la prima imbarcazione nel 2013 e abbiamo iniziato a lavorare proponendo appunto i primi servizi al mercato lagunare. Attualmente io gestisco 4 imbarcazioni che fanno parte di un consorzio che ne ha 14 e dopo qualche anno siamo diventati anche un tour operator, che si chiama Consorzio Vidali Group, e appunto è un consorzio di società di navigazione che ha anche le autorizzazioni come agenzia di viaggio e tour operator e vende principalmente servizi turistici nella Laguna di Venezia, servizi turistici quali servizi navetta, sì, transfer, escursioni alle isole guidati,
adesso stiamo cercando di sviluppare anche con una società che da poco fa parte del nostro consorzio, della nostra realtà, anche un servizio di collegamento di linea per stimolare quello che è il mercato balneare del Lido di Venezia. Io sono del Lido, nasco al Lido e quindi insomma nel mio piccolo cerco di portare il contributo, ovviamente facendo business, perché il mio lavoro cioè, faccio l'imprenditore, però cerco comunque di contribuire e di dare, se è possibile magari un servizio che manca. Ecco. Sì, noi con Pierfilippo Vidali, poco prima di andare in onda, si parlava proprio del Lido di Venezia, anche perché diciamo che in questi giorni è ancora d'attualità, non è finito da molto la Mostra Internazionale del Cinema e sembra impossibile che tutta l'attenzione internazionale si concentri sul Lido in quei 7, 8, 10 giorni e poi sembra che il Lido di Venezia sia appunto quello del Thomas Mann, di una località decaduta, una località dove insomma non c'è entusiasmo, invece è un posto bellissimo e anche nei suoi progetti ci sono iniziative per valorizzare, perché insomma una spiaggia meravigliosa come quella del Lido, dopo qualcuno potrebbe dire elitaria, esclusiva, ma da quello che ci sembra di capire lei cerca di avvicinare anche il pubblico in questo senso. Probabilmente è nata appunto nei primi del Novecento con un turismo d'élite, sì, che arrivava un po' da tutto il mondo, perché non era l'Italia, è stato chiaramente un paese bellissimo, però non proponeva tutte le strutture balneari che ha oggi. Il Lido è stata una delle prime. Poi diciamo, come spesso accade, i tempi cambiano, però l'idea resta sempre la prima. Infatti. Però oggi il Lido è un posto bellissimo sicuramente, è un posto che sicuramente ha delle spiagge che sono impegnative e elitarie ancora, però ha anche arenili che sono alla portata di tutti. Ecco, quindi diciamo può essere un degno avversario, non dico concorrente perché è brutto, però un degno avversario di altre realtà vicine come Jesolo, Caorle, Eraclea, sì, oppure Sottomarina, sì, scusatemi, certo, quindi diciamo quelle che possono, ecco. Anche perché si trova un mare che è degno di questo nome al Lido, insomma, lo diciamo per esperienze insomma, abbastanza recenti, ma insomma lì quando metti il piede in acqua lo vedi, almeno anche quello è importante. Vabbè, comunque per carità, chiusa per modo di dire questa parentesi perché poi torneremo a parlare del Lido. Lei in 10 anni ha già maturato una bella esperienza, è giovane, però già in questi 10 anni ha visto come è cambiato, no? Ci sottolineava, il mondo, il modo stesso di proporsi anche del mercato. Sicuramente Venezia è cambiata molto di più negli ultimi 10 anni, probabilmente da quello che ho letto più che altro, perché prima ero molto giovane, quindi diciamo, ho preso da altri queste informazioni prima che ci fossi. Diciamo, Venezia è passata da città d'arte, comunque di turismo culturale, d'élite, elitario per certi aspetti, ad un turismo, si può dire massoso. Sì, vabbè, massoso. Ci siamo capiti, di massoso. Massa. Ecco, allora Venezia credo che tutti abbiano il diritto di visitarla, perché è unica al mondo, però bisogna principalmente rispettarla, per poi mantenerla, perché sennò poi fra le generazioni future gli resterà ben poco, no, da vedere. Quindi credo che, ma sicuramente anche le ultime amministrazioni si sono adoperate per cercare di contenere o gestire al meglio i flussi, questo senz'altro. Idee nuove per cercare appunto di canalizzarli in maniera corretta, appunto cercando di stimolare il turismo, perché la città oggi vive principalmente di questo, però senza danneggiarla. Sì. Secondo me questa è la chiave giusta. Sì, tutti i sensi, indubbiamente. Per cui, insomma, tornando alla sua attività, lei come, chiamiamolo, raggio d'azione ha le isole della Laguna, perché ricordiamolo, insomma, non sono solo le 2 o 3 più celebrate, ci riferiamo a Murano, Burano e Torcello, ma ci sono tantissimi altri posti, luoghi e località veramente meravigliose. E noi proponiamo attraverso le nostre guide un turismo esperienziale, quindi diciamo oltre al classico giro turistico, che comunque cerchiamo di darlo, di venderlo in maniera diversa, perché cerchiamo comunque che il nostro cliente sia contento dopo l'esperienza con noi. Cerchiamo comunque di lasciare un po' di Venezia
a chiunque, diciamo, sale nelle nostre imbarcazioni principalmente, magari raccontando degli aneddoti, delle particolarità che alla fine cos'è che si porta a casa? La persona si porta a casa un bel ricordo, no? Quindi è quello che bisogna preservare, ecco, quindi cerchiamo di fare questo, di vendere un servizio buono, di qualità, prezzo accessibile, ma che dia comunque un ricordo quasi nostalgico della città e che, insomma, che gliela faccia apprezzare come la apprezziamo e la amiamo noi. Sì, soprattutto, sai, il principio che si vorrebbe far passare è quello che il turista non è il pollo da spennare. Questo è un luogo comune che Venezia ha, come anche altre realtà italiane. Non è, se posso, ecco, qua difendo un po' la categoria, no, dei commercianti, insomma, dei lavoratori, degli imprenditori veneziani, non è così, ovviamente le furberie ci sono un po' ovunque. Oggi è gente che cerca di lavorare al meglio e, se posso dirlo, non è neanche semplicissimo gestire un flusso turistico, ma che poi prende tutti, no? Perché dal commerciante, dal negozio di scarpe, di caramelle, di bar, tutti. Venezia non è nata e non l'hanno creata con appunto l'obiettivo di ospitare 40 milioni di turisti all'anno. Ce li siamo trovati, quindi ben vengano gli stranieri, ben vengano i turisti, ben venga l'economia della città, ma bisogna cercare, secondo me, sempre di appunto avere bene a mente che la città è un essere vivente e va trattato bene. È vero, questo è verissimo. Lei lavora molto, immaginiamo, con clientela straniera? Sì. Sì. Soprattutto Estremo Oriente, Stati Uniti? No, noi lavoriamo poco con il turismo cinese, poco, e lavoriamo molto con gli americani, popolazioni ispaniche, quindi Sud America, Spagna, Portogallo, lavoriamo molto con la Germania, e Italia, Francia. Questi sono, diciamo, i paesi principali con cui lavoriamo, poi ovviamente proponendo i servizi a tutti, sì, insomma. Chiaro. Sì, sì. Ecco, le volevo proprio chiedere, lei ha sottolineato questo discorso dell'Estremo Oriente, non lavorate ancora molto con il mercato cinese, ma c'è nei programmi, negli obiettivi anche di allargare comunque il raggio d'azione in questo senso? Allora, nei programmi aziendali nostri sicuramente sì, diciamo che il mercato asiatico non è un mercato aperto ancora per noi occidentali verso di loro, perché viene molto filtrato da realtà turistiche loro, governative addirittura in certi casi, che canalizzano un po' dove vogliono loro il flusso turistico. Sicuramente in futuro queste barriere, logicamente con la globalizzazione, con lo sviluppo dei paesi, si abbasseranno, però oggi sono molto avanti, per il mio parere, per certi aspetti, e indietro per altri. Lei è giovane, Pierfilippo Vidali, nella sua clientela vede giovani o preferirebbe che ce ne fossero un po' di più? Nel senso, si sta pensando anche in quel senso? Noi proponiamo il tour, principalmente il tour delle isole, ma tutti i servizi del Consorzio Vidali, con uno sconto che va dal 30 al 50% a seconda delle fasce di età per tutti gli studenti. Quindi, diciamo, per la nostra compagnia è molto importante trasmettere un messaggio di cultura e di conoscenza agli studenti, quindi ai ragazzi, e cerchiamo di farlo chiaramente abbassando le tariffe e il prezzo, quindi per renderlo più agibile a tutti. Ecco. Sì, noi nel nostro piccolo, come, diciamo, emittente televisiva, cerchiamo appunto anche di, non diciamo sostenere o dare una mano, ma far conoscere realtà che, per carità, sono realtà affermate ma non ancora così conosciute, come lei diceva giustamente. Sì, anche perché tante volte un po', diciamo, la miopia collettiva ci porta a considerare solo la Venezia nel senso di centro storico o realtà del capoluogo lagunare, quando invece voi avete questo servizio che porta diciamo, ad estendere anche lo sguardo verso altre realtà. Sì, beh, diciamo che noi, facendo appunto, adesso entro un po' più nello specifico, noi proponiamo ad esempio 4 tour giornalieri tutto l'anno, 365 giorni, che partono da Piazzale Roma e da San Marco e vanno alle isole.
proprio per questo tipo di servizio, se lo guardiamo attentamente, noi cerchiamo un po' di snellire il turismo, la congestione del turismo cittadino del centro storico, perché proprio noi partiamo dal centro storico e li portiamo alle isole. Quindi diciamo cerchiamo di proporre qualcosa di diverso dal classico giro ad esempio di Piazza San Marco. Ecco. Anche perché Venezia è tutta da scoprire. Sì, appunto, non Io è stesso solo ogni quello. tanto mi soffermo su qualche particolare che magari non avevo visto, non avevo notato e mi sorprende sempre. No, è bellissimo perché lo dice, usiamo la parola indigeno, una persona che c'è nata e vissuta, anche se magari qualcuno potrebbe dire è del Lido, non è di Venezia, siamo lì, insomma, non crediamo che ci siano molte differenze, anche perché insomma i campanili che vadano a farsi benedire, anche se purtroppo nel nostro paese sono ancora piuttosto significativi. Io volevo chiederle una domanda, forse si vuole banale. Fare l'imprenditore, anche alla sua età, è abbastanza difficile perché, sa, muoversi in una realtà come l'Italia, certo qualcuno potrebbe dire, ascoltandoci da casa, ma lavora a Venezia c'è sempre da lavorare. Insomma, non è vero perché la crisi si è fatta sentire anche a Venezia. La crisi si è fatta sentire anche a Venezia, sì. Non probabilmente da un punto di vista di numeri, cioè di utenze, ma il potere di acquisto del singolo turista, del singolo cliente, il visitatore che viene a Venezia è molto diminuito e quindi, un termine tecnico, il PIL della città sicuramente ne ha risentito. Ecco, quindi anche noi abbiamo subito la crisi, ma io stesso nasco come piccolo imprenditore in un cantiere navale di artigianato che costruiva barche in legno per appunto una clientela elitaria e poi ho trasformato l'azienda in un'azienda di servizi, quindi ho dovuto adeguarmi, adattarmi a quella che era la richiesta e l'evolversi poi del mercato, se no restavo dove ero. No, beh certo, ma questo indubbiamente, no, sa, la domanda era appunto riferita a una persona che fa l'imprenditore, è giovane, per cui ha anche diciamo una voglia anche di allargarsi, di vedere ben oltre magari quelli che sono orizzonti che non dico lei consideri limitati adesso, ma che possono, diciamo, hanno dei ampi margini di miglioramento, non si dice più o meno. Momenti di sconforto ce ne sono, bisogna avere un po', bisogna cercare sempre di non abbattersi mai e niente, insomma, di godere quando si riesce ad arrivare ad un obiettivo, ad un piccolo successo, cercare appunto di parare il colpo quando invece si sbaglia o magari non c'è un successo sperato, aspettato e insomma, si cerca sempre di andare avanti. È cambiato poi anche il turismo, il famoso mordi e fuggi, ai noi è diventato, sì anche perché vabbè dopo qua dobbiamo sempre considerare le ragioni perché sempre da una parte e dall'altra, un po' come in una coppia quando scoppia, si dice sempre che insomma, le responsabilità sono equamente divise, ma ovviamente forse Venezia non ha sempre saputo cogliere un certo tipo di evoluzione, usiamo un senso generale della parola perché ovviamente anche lì ci sono i buoni e i cattivi. Il turismo stesso è cambiato, ma il turismo è cambiato anche in relazione, che so, a dei costi troppo elevati, nel senso fermarsi a dormire a Venezia è sempre impegnativo. E quindi ecco, io gliela metto lì in maniera abbastanza dozzinale se vuole, però sono tutte variabili che anche nel vostro lavoro crediamo abbiano inciso in maniera significativa. Lei diciamo da 10 anni fa l'imprenditore, però caspita questi ultimi 10 anni, cioè parliamo dal 2007-2008 ad oggi insomma, e caspita se ne sono cambiate di cose, voglio dire in proporzione nel Novecento in 10 anni non cambiavano così le cose come sono cambiate adesso. È così, è così. Per cui insomma crediamo che sia abbastanza difficile. Quindi lei ha cominciato con qualche barca, adesso ha una buona flotta e dunque diciamo, rende un servizio importante, migliaia di turisti tra Murano e le altre isole della laguna. Ecco, c'è una richiesta in particolare che lei ha ricevuto, nel senso si parla sempre di Murano, Burano Torcello, si parla di Merletti, si parla di vetro o magari c'è chi, non so, voglia scoprire isole che immaginiamo abbiano anche un ecosistema particolare? Allora, come dicevo prima, noi dal prossimo anno partiremo con un servizio di linea, un servizio di TPL che andrà, l'obiettivo è quello di riportare appunto la gente in spiaggia al Lido.
che secondo me non ha nulla che invidiare a, diciamo, altre realtà del litorale, no? Adriatico, ma richieste, se così possono dire, non convenzionali ne arrivano spessissimo, e riguardano ad esempio anche il turismo domenicale, che vuole andare a Sant'Erasmo, vuole andare a Pellestrina, vuole andare a San Piero in Volta, soprattutto anche il turismo di ciclisti, quindi di gente che vuole passare la domenica, ma non per forza nella stagione estiva, durante tutto l'anno, vuole passare la domenica con la bicicletta, un turismo sportivo, chiamiamolo, e chiede il nostro aiuto, il nostro sostegno per il trasporto che li porta poi nell'isola, gruppi di amici, quindi non per forza tour operator o agenzie specializzate, ma anche gruppi di amici privati che si organizzano, noleggiano la barca per andare, per portarli nell'isola in cui vogliono girare con la bicicletta, e poi li riportiamo la sera in terraferma. No, vede, anche questo aspetto che lei ha sottolineato. Questa è una cosa nuova. Sì, sì, il cicloturismo, per esempio. Cioè, noi lo consideravamo solo Nord Europa, Centro Europa, dicevamo sì, gli scandinavi, i tedeschi, gli olandesi, ma adesso è diventato molto diffuso anche tra gli italiani. Molto, no? molto. Vedo che proprio c'è un incremento, non è specificatamente il mio settore, però indirettamente vedo che ci sono sempre più ciclisti, trasportiamo sempre più ciclisti. E questa è una cosa molto positiva, perché vuol dire che c'è innanzitutto una sensibilità anche ambientale, e lo sport, no? Lo sport viene visto come una cosa appunto quotidiana. Ecco. Sì, fortunatamente, ecco, aprendo e chiudendo una parentesi, fortunatamente anche, diciamo, la rete ferroviaria italiana si è un po' adeguata ai tempi, predisponendo anche strutture e misure per il trasporto di biciclette, perché ovviamente non puoi fare decine di migliaia di chilometri, insomma, solo ed esclusivamente sulle due ruote. Diciamo, non va un po'... Adesso usiamo dei termini non sappiamo quanto propriamente usati, ma per esempio che lei proponga un servizio di linea, non va magari a cozzare con il trasporto pubblico, può creare una competizione? Per il servizio delle spiagge, dice? Ma io lo vedo come un'alternativa più che come una concorrenza, perché se lei, oddio, la domenica mattina o il sabato mattina decidiamo di andare in spiaggia al Lido, dobbiamo per forza recarci a Piazzale Roma, o se proprio vogliamo, è una cosa più inusuale, al Tronchetto per il feribot, smarcando poi quello che è la carta, no, Venezia Unica, diciamo, nella macchinetta, troveremo una ressa di gente accalcata che molto probabilmente deve andare 3 vaporetti prima per prendere poi quello che, diciamo, l'orario in cui sperano di arrivare, l'orario programmato. Quindi, diciamo, non lo vedo come una concorrenza, ma come un'alternativa, come un sostegno, come una collaborazione e un servizio alla città. Certo. Sì, anche perché diventa un calvario che nel momento in cui si arriva a destinazione si dice mamma mia, c'è già la voglia di tornare. Il mio obiettivo è quello di renderla gradevole questa città. Infatti. Cioè, bisogna cercare di trovare delle soluzioni alternative, insomma. Sì, che non sono impossibili, insomma, diciamolo pure. Quelle che si possono fare cerchiamo di farle, insomma, quelle impossibili le lasciamo magari a gente più preparata, non lo so. Ecco. Beh, insomma, oltre che gente più preparata, parliamo anche di gente con idee come è lei. Cioè, per esempio, nel suo campo, nel suo ambito, ci sono molti Pier Filippo Vidali, nel senso, trova persone, possiamo dirlo, insomma, di 30 anni. Allora, beh no, diciamo di 30 anni no, ci sono dei validi imprenditori giovani, magari ne hanno 40, insomma sono un po' più grandi di me, che si danno da fare come quanto me, che collaborano con me, poi ognuno ha il suo percorso, credo. Certo, no? Sì. Diciamo, sì. Diciamo che lei, per l'esperienza di vita che ha avuto, diciamo, ha dovuto farsene una ragione anche di questo tipo di attività, ma l'ha sviluppata in maniera piuttosto brillante. Ho cercato di concentrarmi, di impegnarmi al massimo, insomma, poi nessuno infallibile, no, qualche sbaglio lo si fa, servono anche quelli per poi capire come non farli più, senz'altro, senza dubbio. Non c'è vittoria se prima non si è avuto qualche sconfitta, questo credo che sia un po' in tutti i settori. Ecco, insomma, quindi, sempre avanti.
Sì, perché stiamo parlando di una realtà, insomma, Venezia ovviamente è sempre anche al centro delle cronache dei nostri notiziari, parlo dei notiziari Sì. che curiamo come redazione in questa emittente. Venezia ha sempre diciamo, un ruolo primario e ci sono anche tutti questi provvedimenti per aiutare a far sopravvivere la città. Adesso pensiamo, non è una stupidata, per carità, è un aspetto importante questo provvedimento che si vuole adottare di liberare dal fumo, per esempio, Piazza San Marco, per renderla un po', diciamo, non più vivibile, forse anche un po' più igienicamente abbordabile, perché insomma, senza volerne ai fumatori, ma bene o male la sigaretta, il mozzicone, inevitabilmente viene spento per terra. Insomma. Cioè, c'è un tentativo di provare a salvare il salvabile. Adesso non vogliamo impegnarci in grandi discorsi, ma anche la sua attività, cioè può essere un modo per sì, dare una fruizione diversa di Venezia, dare una fruizione più completa. Ecco. Se Sei la domanda, sì, no, certo. Allora, se la domanda può essere anche in senso più esteso, se cerchiamo di sensibilizzare il turismo Sì. a amore, rispetto per la città, la risposta è assolutamente sì, cioè cerchiamo un pochettino di appunto fargliela vedere, ma fargliela apprezzare, fargliela amare, e poi se la amano la trattano bene. No? Certo. No, ma poi lei, uno dei primi discorsi che ha fatto in sede di questa trasmissione è che quando ha cominciato l'attività ha pensato a un impatto, diciamo, ragionevole, da un impatto dal punto di vista ambientale. Allora, al giorno d'oggi tutti si riempiono la bocca di impatto ambientale, vabbè, non ultimi i nostri politici, voglio dire, lei qualche anno fa... Noi abbiamo fatto sia per tutti e due i settori, sia per il settore dei carburanti, diciamo, siamo stati i primi a investire su diciamo, le colonnine, quelle con un caricamento digitale, diciamo, quindi perché a Venezia c'erano prima impianti vetusti con le colonnine con la miscela, no? Con la vecchia miscela che era la benzina con il piombo, quindi insomma erano strutture sicuramente non al passo con neanche la stessa terraferma, quindi diciamo, noi siamo stati i primi a investire in attrezzature nuove, ecco, quindi questo per quanto riguarda i carburanti, ma anche sulle barche, perché studiamo tuttora soluzioni alternative con barche anche ibride, cioè quindi diciamo che non vanno soltanto a olio minerale, quindi a gasolio, ma anche diciamo, con motori elettrici ausiliari, diciamo, oggi, perché la tecnologia non è ancora arrivata onestamente ad un... ci sono state comunque delle proposte più sul diporto che proponevano barche completamente elettriche, ma diciamo la verità, questo potrebbe essere una soluzione che oggi c'è su un uso diportistico, un uso commerciale, siamo ancora un po' indietro. No, certo, sì. È giusto distinguere. Ecco, quindi oggi forse la realtà è l'ibrido, su cui si può ragionare, investire. Fra 10-15 anni mi auguro, penso, spero sia l'elettrico al 100%. Fra 10-15 anni lei sarà ancora giovane, perché comunque, insomma, vista l'età che ha, insomma, avrà ampi margini di miglioramento anche nel suo caso. No? Insomma, glielo auguriamo perché sì, è una visione d'insieme che, se possiamo permetterci di dirlo, si eleva anche un po' rispetto a degli standard, perché lo sa meglio di noi, Venezia mantiene comunque uno spirito, non diciamo di conservazione, ma insomma legato molto alle tradizioni. Lei è riuscito questa tradizione a conservarla proiettandola, se non nel futuro, nell'immediato presente e nel domani che verrà. Insomma. Sì, certo, abbiamo cercato di proporla in chiave moderna, ecco, ma anche diciamo, sul metodo delle... adesso parlo di una cosa ancora diversa, del metodo delle prenotazioni, com'è che un cliente, un passeggero, un turista, un visitatore può conoscere i servizi che vendiamo. Allora, 10 anni fa, 15 anni fa lo avrebbe potuto fare principalmente tramite una biglietteria autorizzata, oppure recandosi in agenzia comprando il biglietto. Ecco. Oggi qual è la cosa più immediata, più intuitiva? Prendere lo smartphone, neanche più il tablet, e
cercare il servizio che si desidera e controllare, guardare se c'è qualcosa, diciamo, attinente. Certo. Ecco. Quindi noi investiamo molto anche in tecnologia, in visibilità, in vendita online, ci proponiamo, diciamo, anche con un linguaggio, quindi lavoriamo sia con i canali di Google ad esempio, ma anche con i canali più i social network, quindi diciamo, più sociali, più social, ecco. Certo. Quindi cerchiamo di proporci anche in questa maniera, quindi per essere più vicini a quella che è la cultura attuale. Insomma, un'attualizzazione anche perché la richiesta, diciamo, volge in quel senso. Noi andremo avanti ancora per molto a parlare con Pier Filippo Vidali, il tempo però è tiranno, soprattutto alla televisione, per cui ci fermiamo qui, ringraziamo il nostro ospite Pier Filippo Vidali, presidente del Consorzio Vidali Group, le auguriamo un buon lavoro. Grazie. Grazie al nostro giovane e brillante ospite, a voi che ci avete seguito, buona giornata e arrivederci ai prossimi appuntamenti con 7 in punto.